Giro, giro tondo, casca il mondo, casca la terra, tutti giù per terra. Il mondo è già cascato, ma si è subito rialzato, magari un po' acciaccato. Centocinquanta, la gallina canta, lasciala cantare, si vuole maritare. Lo vuole ricco e bello, che c'ha pure il cammello, il cammello con le gobbe e la pazienza di Giobbe. E Giobbe è la balena che ci ha invitato a cena, cena cerone, c'è pure il capitone, capitone, capitano. La nave va lontano, va lontano, intorno al mondo, giro, giro tondo. Arigasca il mondo, arigasca la terra e tutti giù per terra. Ciao.